C'è qualcosa che non va, figliolo? Più del becco tu, sei solo un cicciolo e bastardo Non per fare il pignolo, signorino, ma sei tu il bastardo qui Nya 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 Vi odio tutti, non vi ho chiesto io di venire al mondo Se solo avessi una pistola vi ammazzerei tutti L'hai sentito Lois? Adesso sappiamo che cosa regalargli per Natale Oh, come mi piacciono le feste